Buongiorno a tutti, oggi vi presento l'ultimo arrivato in casa Bissell, il CrossWave HydroSteam, da noi già ribattezzato Ciccino. Possiamo già notare il getto di vapore in uscita dalla scopa Bissell. Rispetto al modello precedente questa è più stretta, quindi siamo passati da 30 cm di larghezza a 27. Questi 3 cm ci consentono di pulire i gradini delle scale che col precedente modello non si riusciva a fare. Con questo invece è possibile farlo agevolmente. Un'altra bella cosa è che riesce a aspirare a filo battiscopa, la precedente non riusciva a fare questo, invece qua, come potete vedere, pulisce, aspira e porta via anche a filo battiscopa. Le luci LED sono belle forti, ci aiutano a vedere bene il pavimento da pulire e quindi individuare eventuali residui di sporco. Grazie al getto di vapore possiamo sciogliere e indebolire anche i residui di sporco più tenaci. Un'altra differenza che ho notato rispetto al vecchio modello è che ha un consumo d'acqua leggermente più elevato, mentre prima pulivo in 40-50 metri quadri con una carica di serbatoio, qua basta per fare sì e no 15-20 metri quadri, perché chiaramente questo prodotto lavora molto di più a umido rispetto all'altra che lavorava in una modalità un po' più asciutta. Però questo va anche meglio perché pulisce meglio, soprattutto grazie al vapore igienizza, e questo è molto importante. Il bello è che il pavimento non rimane bagnato, ha una capacità di aspirazione notevole, quindi se anche sta riversando un certo quantitativo d'acqua e detersivo, vapore sopra il pavimento, ma immediatamente come ci passa sopra se lo aspira anche. Tant'è vero che dopo 2 semplici passaggi, se io prendo uno Scottex e lo metto sul pavimento, lo Scottex non si inumidisce perché il pavimento è praticamente asciutto. Quindi basta anche lasciare un attimo la finestra aperta, giusto 2 minuti per cambiare aria, e il pavimento è perfetto. Ecco, il pavimento perfettamente pulito, nessuna incrostazione. Grazie al vapore in pochi secondi eliminate anche le incrostazioni più tenaci. Sono rimasto, sia io che mia moglie, davvero soddisfatti da questo prodotto. Eravamo soddisfatti dal precedente modello, ma con questo qua abbiamo fatto un salto di qualità importante. Molto importante, se volete che la vostra scopa Bissell duri a lungo, c'è a disposizione un prodotto detergente che andrebbe utilizzato dopo ogni lavaggio per fare una pulizia profonda dell'apparecchiatura.
sia per non far fare cattivi odori, ma soprattutto per evitare incrostazioni o che dello sporco si accumuli all'interno, parti del motore, parti aspirante, che a lungo andare potrebbero causare dei guasti. Questo prodotto è molto bello, è ben realizzato, è solido, però è importante che sia allo stesso modo ben manutenzionato, come indicato dal costruttore, altrimenti si rischiano dei guasti stupidi che tranquillamente potevano essere evitati. Ecco, qua potete vedere il serbatoio dell'acqua sporca, ha questo nuovo accessorio che consente quindi di portare fuori i residui solidi, separarli, quindi poter poi scaricare l'acqua sporca, sciacquare e poi buttare da parte, eventualmente se è roba un po' grossolana, buttarla direttamente nella spazzatura, nel secco o dove è necessario. Vediamo ora il ciclo di autopulizia. Il prodotto da utilizzare si chiama Bissell Fresh Start, ne basta 60 ml, posti sul basamento dove si va a appoggiare il rullo. Poi si avvia il pulsante e si inizia l'autopulizia. La procedura è assolutamente rapida e ci consente di mantenere efficiente il nostro prodotto. Un saluto, per finire vi faccio rivedere l'unboxing del prodotto, così per poter vedere i singoli componenti, la qualità dell'imballaggio e la cura con cui ogni componente è stato disposto all'interno della confezione. Troviamo 1 litro di detergente per poter utilizzare immediatamente il prodotto, la base d'appoggio, troviamo anche una spazzola di ricambio, per cui possiamo sempre averne una appena utilizzata e sciacquata e un'altra asciutta da poter riutilizzare. Il filtro motore e il cavo, che sono ben 7,5 metri, quindi difficilmente avrete problemi nel muovervi con il prodotto. 7,5 metri di cavo consentono di arrivare abbastanza lontano prima di dover eventualmente cercare un'altra presa se il vostro ambiente è parecchio grande. Spero che questa recensione possa esservi stata utile per comprendere meglio il funzionamento del prodotto e nel caso se questo prodotto vi può essere di qualunque utilità.
Un saluto, grazie. Alright, here is my review of the Bissell CrossWave HydroSteam. It's amazing. I have such a mess on this floor. I mean, it's dirt, it's my sunroom, it's outside, sorta. I mean, my dogs stay out here a lot, so there's like dog fur everywhere, and it's really gross. So I'm gonna use this machine, and it's amazing. And I wish I had better light out here, but this was like really gross before. A couple of these stains like have been on here for, I mean, probably all week because I haven't gotten to clean during the week. So I am going to put some Lysol, let it sit on it, and probably go over like a couple of these spots. But again, like my dogs go outside, they bring in mud, dirt. I mean, their fur is literally everywhere. And this thing just sucks it up, it steams it, it mops it, and it vacuums. And I love that. I mean, having 3 boys, 2 dogs, pregnant with number 4, like this is a game changer for me because it takes away like a lot of the, I don't know, extra cleaning and stuff, like extra steps. It's really a game changer for our family. So I'm a big fan. Das sind die hartnäckigsten Flecken von unserem Hund.
Mal schauen. Let's go. Hier. Nochmal. Okay, okay. Hat er nicht so eine Dampffunktion? Was sagen wir? Sagen wir die groben, hier sind weg. Hier ist aber noch was. Mach da nochmal. Und lass dir mal Zeit. Soll ich mal einen Dampfmodus anschalten? Ja, bitte. Alles Vollgas. Oh ja. Perfekt. Okay. Ja, okay, sind weg. Ja, das ist nicht schlecht. Bis auf das, dass er halt ein bisschen angetan angekommen ist, passt es.
after you've plugged it in. Obviously, lights come on, great little headlamp. This button right here is for when you are ready to do the self-clean cycle. Simply pull back, pop it, and then at the bottom, the different mode settings: regular floor, carpet, and steam clean.